Arrivano notizie confortanti sulle condizioni di salute di Alberto Trentini, il cooperante 45enne del Lido di Venezia, arrestato in Venezuela lo scorso 15 novembre mentre stava partecipando a una missione umanitaria. Lo riferisce l'ANSA specificando di averlo appreso da fonti qualificate con prova certa. Nelle ultime ore è arrivato per la liberazione di Alberto Trentini anche un appello da parte dei genitori di Giulio Regeni, ospiti della trasmissione Che tempo che fa di Fabio Fazio sulla 9. Il governo si muova, hanno detto i genitori di Giulio Regeni. Alberto torni a casa al più presto, sano e salvo dalla sua famiglia, e venga riconosciuto il suo ruolo come uomo di pace. Sabato alle 19:30 ci sarà una fiaccolata davanti alla chiesa di Sant'Antonio al Lido di Venezia per chiedere la liberazione di Alberto. Saranno presenti anche gli attivisti della ONG Mediterranean Saving Humans. Insieme a tante e tanti altri associazioni, ma anche semplici cittadini, chiediamo che Alberto venga al più presto liberato e possa far ritorno tra la sua famiglia in Italia. Caccia parla di solidarietà sotto attacco. Come chi opera a difesa dei diritti umani e a sostegno degli ultimi, delle persone più fragili, noi chiediamo che il governo italiano faccia il possibile e l'impossibile per riportare al più presto a casa questo nostro concittadino.